È molto strano. Stamani, quando sei passato, ero felice di vedere quanto la mia presenza alla finestra ti era gradita. Non ho potuto scorgermi perché avevo freddo e la mia toilette non aveva fatto molti progressi da quando ti avevo scritto quelle righe. Piccola cara, sai la piccola dove sono stato con la piccola? A un concerto del maestro Toscanini al conservatorio. Ero tra due mutilati. L'orchestra, dopo tanto, mi ha dato una profonda emozione. Un concerto del Prete Rosso, la Quinta Sinfonia, Liberia, una sarabanda di Royer de Cass e il Petrushka di Stravinsky. L'esecuzione mi ha meravigliato. Perfetta. Spero di terminare le mie ispezioni per domani e di poter pranzare a San Vidal. Ho già incaricato un mio amico di cercare la musica di Scriabin. La troverà? Ieri rimasi sola tutto il pomeriggio e tutta la sera perché Ugo è di giornata. Andai a letto alle 10. Ho suonato i preludi di Chopin pensando sempre a te, mio amore. È da stamane che vorrei rammentarmi dei versi che tu mi dicesti la prima sera a casa mia, mentre alla finestra ascoltavamo la serenata. E non posso ricordarmene, è un tormento. Cara Venturina, buongiorno. Ecco i giornali di Trieste. Domani sera giovedì la Pia Volazza con papà e Ugo non vorrebbe venire a pranzo nella Casa Rossa per scriabinare dopo? Sì? Ieri ero piena d'angoscia ed ho suonato i preludi di Chopin, ma non hanno saputo calmarmi. Da quando sei partito non ho più cantato. Cara piccola, se Ugo conserva quel piccolo libro legato in tela fiorita della Società Editoriale Italiana, dov'è la mia prefazione delle musiche antiche, può portarmelo ora, sì? Che caldo, non si può far niente. Gabri. Certo, Ugo è stanco d'aver tanto suonato e non avrà voglia di suonare ancora. Ti assicuro che le serate non sono molto gaie per Ugo. Io sono sempre triste e certamente poco divertente. Me ne vado a letto sempre alle 10. Buongiorno, cara gnoccoletta. Non si può dire la grazia bambinesca di Venturina quando suona un pezzo di Igor Stravinsky, quanto mi piace. Debbo fare 4 iscrizioni e avrò il premio. Ave, Gabri.